9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 40, ritarda tanto, torna, torna sinistro, 50, accendo sinistro, 30, sinistra, 4, chiude poco, 50, sinistra, 4, perra, destra, 3, più più, lascia in, tornante destro, non chiudere, no, chiudere, in sinistra, 3, meno, 40, destra, 4, più più, e accendo sinistro, e destra, 4, e sinistra, 5, e destra, 5, meno, tieni, e ritarda, torna, torna sinistro, 40, destra, 5, meno, sinistra, 4, più più, tieni, in destra, 4, meno, meno, lunghina, perra, torna sinistro, non chiudere, non chiudere, 60, sinistra, 4, meno, perra, destra, 5, e lascia, 30, destra, 3, più più, vai, 50, a rail, destra, 2, vai, 2, vai, 40, destra, 5, più più, in sinistra, 5, meno, tieni, perra, destra, 4, meno, vai, 60, a cartello, ritarda, sinistra, 5, 40, sinistra, 4, 20, destra, 4, 100, vista, allo specchio, destra, 5, meno, rotto, in sinistra, 5, 40, ritarda, tornantone, sinistro, vai, 30, destra, 5, più più, lascia, in destra, 3, più vai, 60, 60, destra, 5, più più, vai, 60, sinistra, 4, più, 30, tornante, destro, sinistra, 4, più, 30, tornante, destro, 40, ritarda, sinistra, 4, meno, lunga, lunga, 40, sinistra, 5, più vai, 30, al cartello, destra, 5, più vai, 50, tornante, sinistro, perra, destra, 4, lunga, diventa, 3, vai, diventa, 3, vai, 70, al cartello, anticipa i tieni, destra, 5, 30, ritarda, sinistra, 3, più, più, 3, più, più, 70, alla cappella, destra, 5, tieni, 30, sinistra, 3, più, più, in destra, 4, meno, meno, 40, e ritarda, sinistra, 2, vai, 2, vai, 30, alle case, destra, 3, 30, destra, 2, 40, destra, 4, più, più, per destra, 4, più, più, 40, tornante, destro, da sinistra, 3, chiude, 2, meno, meno, chiude, 2, meno, meno, 70, ritarda, da destra, 2, meno, 2, meno, per accenno, destro, 30, sinistra, 2, più, tieni, in destra, 2, per sinistra, 3, alla casa, e accenno, destro, e accenno, sinistro, e accenno, destro, 30, cartello rovescio, destra, 3, 3, 40, sinistra, 3, meno, meno, 40, sinistra, 4, 50, accenno, sinistro, per destra, 5, tieni, per sinistra, 3, 70, destra, 4, lunga, 30, sinistra, 3, più, lunga, sinistra, 3, più, lunga, 80, ai cartelli, sinistra, 5, meno, 5, meno, per destra, 5, più, più, vai, 70, alla casa, tornante, sinistro, 40, destra, 5, più, più, per sinistra, 5, più, più, vai, 80, vista, a rail, destra, 3, più, lunga, 3, più, lunga, a rail, per sinistra, 5, meno, meno, 70, destra, 4, più, più, 30, destra, 3, più, più, per sinistra, 5, vai, 30, destra, 5, più, più, 50, al giallo, destra, 5, più, più, fidati, 50, a sinistra, 5, più, più, tieni, occhio, al giallo, 30, destra, 2, più, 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 20, accenno, sinistro, 40, sinistra, 5, tieni, in, destra, 4, e sinistra, 3, meno, vai, 70, destra, 5, più, più, 50, alla capanna, sinistra, 4, più, più, 40, accenno, destro, per allo specchio, destra, 2, 2, 30, accenno, destro, in sinistra, 4, più, più, lunga, diventa, 4, e, destra, 4, in sinistra, 5, lunga, tieni, 40, tornante, destro, non chiudere, non chiudere, in sinistra, 4, 40, destra, 5, 40, al cartello, sinistra, 5, meno, meno, per destra, 3, più, più, 30, tornante, sinistro, 100, a vista, a fine rail, destra, 5, Luca, 40, e fine, 5,39, abbiamo abbassato, abbiamo abbassato,